Eccoci qua, ben trovati. Oggi la musica ci porta da un giovane bravo cantautore. È con noi Uni. Ciao! Ciao! Che piacere, Uni. Allora, tu sei in promozione con un brano molto, molto, molto carino. Gioielli di lacrime. Dai, portaci dentro questo bel brano. Allora, intanto grazie. Gioielli di lacrime... in realtà parla, diciamo, della stessa storia che ho già scritto nel mio primo singolo, questo è il secondo, solo che proprio come il primo, siccome parlo sempre della stessa cosa, cerco sempre di scriverla in maniera diversa. Certo. Quindi, visto che l'altra volta, oddio, guarda, la prendo direttamente, tanto ormai ho capito che vuole fare l'intervista. Eccola! Eccola qui. Siccome l'altra volta, nel primo singolo, ho finto di... per scrivere questa relazione dal punto di vista di un gatto, questa volta me la sono immaginata, mi sentivo un po' una principessa nel deserto, quindi ho fatto un po' questo testo così, un po' misterioso. Hai fatto bene, perché rende tanto, eh? Allora, Uni, ricordaci il tuo ingresso nella musica, quando e perché. Allora, il mio ingresso nella musica, diciamo, ufficiale è stato... a dicembre con il mio primo singolo Miau. Poi sono ormai penso 4 anni che cerco di scrivere, di far uscire fuori canzoni, e già qualche anno prima avevo iniziato a studiare canto, quindi non è una cosa uscita da adesso, ecco, comunque è un po' di tempo che cerco di maturare tutto il progetto, quindi sono contento almeno adesso di essere riuscito ad iniziare a mettere fuori canzoni e farle sentire agli altri. Cosa cerchi dalla musica? Quanto vuoi dare alla musica? Cerco dalla musica... Oh, guarda, ti devo dire tutto, perché ho bisogno di vendicarmi di tanta gente, quindi devo diventare tanto grande per poter guardare male molte, molte persone. Quindi di conseguenza devo dargli molto alla musica. Cioè, praticamente è un amore che ti serve anche per rivalsa verso qualcuno. Un amore odio. Un amore odio. Senti, i social, quanto sono importanti per la tua musica e cosa ne pensi? Beh, nel 2023 ormai i social sono fondamentali, specialmente per un artista emergente. Se non avessi i social, probabilmente la mia musica la sentirei io, mia madre, mia zia, e fine, perché altrimenti... cioè, sarebbe veramente complicato farla andare in giro quando si è all'inizio, quindi sono molto molto importanti. Io poi ho avuto la fortuna, diciamo, di prima di iniziare come cantante, di avere avuto un piccolo seguito sui social come influencer, che poi ho smesso perché preferisco fare il cantante, però diciamo che un minimo mi ha dato una piccola base di supporto per poter iniziare, quindi assolutamente sì, sono molto molto importanti. Facciamo un gioco, c'è un cassetto, apriamolo, un sogno, il primo che ti viene in mente. Eh beh, mi vedo a riempire gli stadi qui in Italia. Oh. Senti, intanto ti dico grazie mille per questa bella chiacchierata, però ci devi ricordare le pagine social, così veniamo a curiosare un po' e anche a interagire con te. Certo, intanto grazie mille a te per la chiacchierata. Potete trovarmi su Instagram come Unideville, scritto UNYDevil, e stessa cosa su TikTok, e su YouTube potete trovarmi come Uni, UNY, e uguale su Spotify. Allora, al prossimo brano, eh? E intanto noi vi lasciamo a Gioielli di Lacrime. Ciao! Ciao! Tempo perso in vano, tu che parli piano, sogni nella mano. C'è un tesoro dentro di me, gioielli di lacrime, li indosso solo per questo cattivo sapore è veleno, ma mi fido, gli occhi si chiudono, mi prendi in giro. Senza chiederlo ed io te lo cedo all'istante. Quando sparisci però poi sappi che io forgio gioielli di lacrime.
un'occasione rara. I miei diamanti nella tua tasca, ma non riesco a dire basta. E vorrai sempre sempre di più, ma ti prego ora resta. Ma già mi aspetto cosa farai. Questo cattivo sapore è veleno, ma mi fido. Gli occhi si chiudono, mi prendo in giro. Vuoi tutto l'oro che ho senza chiederlo ed io te lo cedo all'istante. Quando sparisci però poi sappi che io forgio gioielli di lacrime. Questo cattivo sapore è veleno, ma mi fido. Gli occhi si chiudono, mi prendo in giro. Vuoi tutto l'oro che ho senza chiederlo ed io te lo cedo all'istante. Quando sparisci però poi sappi che io forgio gioielli di lacrime. Vuoi tutto l'oro che ho senza chiederlo ed io te lo cedo all'istante. Quando sparisci però poi sappi che io forgio gioielli di lacrime. Forgio gioielli di lacrime. Take it, champ. I'm gonna make you.